Transizione ecologica e competitività è il tema della settimana della sostenibilità di Confindustria Veneto Est. Mentre cresce la domanda di crediti di carbonio più trasparenti, le imprese chiedono certezze sui costi energetici a causa della guerra. Occorrerebbe semplificare il meccanismo di calcolo dei costi dell'energia a livello europeo nell'ottica di dare maggiore stabilità ai prezzi dell'energia, che poi hanno un impatto diretto nei costi delle aziende. Ci sono aziende energivore che sono fortemente penalizzate da questa instabilità e soprattutto la visione è una visione di brevissimo periodo. Sappiamo che le aziende per investire, per competere, devono avere una visione di medio e lungo periodo, devono fare i loro piani su dei costi certi. Quindi l'Europa in questo caso qui deve dare più certezze alle imprese. Secondo Confindustria Veneto Est, il sistema attuale penalizza le imprese europee anche a causa dei meccanismi legati alle emissioni di CO2. Non dimentichiamoci che noi in Europa siamo quelli che la pagano di più. Il principio di decarbonizzazione lo condividiamo, è il metodo col quale raggiungere questo obiettivo che contestiamo in questo preciso momento storico. Attrattività per i giovani, sostenibilità e sviluppo devono procedere insieme per garantire futuro al territorio. E in che modo può diventare la sostenibilità un'opportunità per i giovani talenti? Noi abbiamo aperto da qualche giorno l'idea di Venexus, che è la prima piattaforma ESG in Italia. Oggi in questa sede parlerò di questo tema e permetterà a progetti di carattere pubblico di essere finanziati da imprese e quindi dai bilanci di sostenibilità delle imprese stesse, che hanno anche la necessità di investire in sostenibilità.